Quei cadaveri della DC di Segni e Orlando Per ottenere sto bel risultato qua Ah, è proprio bravo l'occhetto Che cosa c'è tra l'occhetto? Ecco, lo sapevo io Figurarsi, vuoi sempre criticare Ma vai a cagare, vai Ma vuoi vedere che se mi incazzo ti do un cacciotto Ti faccio uscire i denti da dietro la schiena? Dai, provaci che mi hai fatto venire gusto Di spaccarti quel naso lì da trinaricciuto Ma parla proprio come un fascista Cosa? Fascista? Fascista, capito? Non è che si sia visto un naso rotto Un bel occhio nero o uno schizzo di sacco Sai che casotto farà la lega per le strade stanotte? Evitiamo le provocazioni Ostia di quei pataca Gliela faccio vedere io la vittoria Quei macachi Ma aspetta che vengo anch'io Siamo sempre al secondo partito d'Italia, no? Dai, smanì Avevamo tirato fuori i bolidi per festeggiare Almeno guastiamogli la festa Ma cosa credo? Non ti metterti paura Noi non sanno mica loro cos'è Ovvero il gioccio lo duro